Non fareci caso, Carezza e Rolavere è una poesia dedicata alle nostre, purtroppo, all'Unione. Io scrivo di ciò che accadono a noi, a volte non me ne rendo conto e a volte incido parecchi. E' questa poesia, è quasi una denuncia alle istituzioni che purtroppo spesso hanno chiesto di dimenticare carezzerà la neve, compresentito l'eterno, lì, scattando dalla città di morte, ma di giustizie nei sospiri scappati dal cazzo, odie bocari e trafitte nelle umane pene, trappole amigue, campestate dagli animassi, cedono alle fruste dei giudici, nel ritorno delle fughe, spingono l'orlo e capì di correre quei massi, pongo a scendere, alleluia. Lontano, il ricordo dell'abbrezza, sfuma nell'umido dell'abbrezza, e lei voltando alla speranza, scagliando in alto, scagliando in alto la mia freccia, si colpirò l'amore, allora dà la tua mano. quando si arriva l'amore, forse, anche la mezza si riuscirà a carezzare. Grazie.